giorni manifestazioni di stima e vi ringrazio tantissimo da parte delle persone, sia quando incontro per strada, sia diciamo con i vari mezzi telematici. I ringraziamenti sono per il lavoro che facciamo di informazione, vi ringrazio veramente tanto. Se volete sostenerci in maniera ancora più puntuale, vi ricordo che è molto importante per noi l'iscrizione al canale. Come potete vedere dalle immagini, basta cliccare sulla campanellina, ed è importante anche il like o l'unlike, quello di YouTube, perché fa alzare l'algoritmo e ci fa aumentare la penetrazione del nostro canale. Quindi vi ringrazio, ciao e buona continuazione di settimana. Si fa concreto il rischio di acqua alta per domani mattina, mercoledì 2 dicembre, a Venezia, Chioggia e Pellestrina. Ma i tecnici del Consorzio Venezia Nuova, che manovrano il sistema MOSE, sono stati allertati e la Capitaneria di Porto di Chioggia ha diramato oggi l'ordinanza che interdice la navigazione in ingresso e in uscita alle bocche di porto di sottomarina. A favorire gli effetti della marea eccezionale sarà il vento di Bora, dato in rinforzo soprattutto nella laguna sud. Il centro maree del comune di Venezia prevede nel capoluogo il picco di 130 cm alle ore 10:45, stimando in 15 o 20 cm in più il livello dell'acqua a Chioggia. Più contenuti i rilievi dell'ISPRA, che parla di 126 cm alle ore 9:40 per quanto concerne la centralina di Vigo e 120 cm alle 10:10 a Venezia, nella zona della salute. Anche se la provveditrice alle opere pubbliche Cinzia Zincone e la commissaria al MOSE Elisabetta Spitz non hanno ancora ordinato il sollevamento delle 78 paratoie gialle, tutto lascia intendere che anche stavolta, come è avvenuto il 3, il 15 e il 16 ottobre scorsi, esse saranno chiamate a fare il proprio dovere e a salvare i centri abitati dall'acqua alta. Lo stesso sindaco Alessandro Ferro, alle ore 16 di oggi, ha comunicato attraverso l'alert system telefonico che il sistema di barriere mobili sarà attivato e così il Baby Mose in Canalvena a Chioggia. Per l'occasione saranno gratuiti parcheggi esterni al centro storico, ovvero all'isola dell'Unione Est, all'isola Saloni e a Borgo San Giovanni, a partire dalle 4 di stanotte e fino alle 16 di domani. I meteorologi prevedono una marea sostenuta anche nei prossimi giorni, segnatamente giovedì e sabato, con analogo rischio di acqua alta e si spera analogo intervento del MOSE. Sono 5 i pazienti positivi al Covid ricoverati a tutt'oggi nei reparti dell'ospedale di Chioggia, altri 2 versano in terapia intensiva. I dati sono stati forniti stamane durante la consueta conferenza stampa settimanale dell'USL 3 Serenissima, tenuta dal direttore generale Giuseppe Dalben, che ha ricordato la necessità per la Regione Veneto di rimanere in zona gialla, nonostante il suo indice RT superi ancora quota 1.20. Il virus non è una passeggiata, ha detto Dalben, pertanto mi appello al rispetto delle regole, perché non basta al sistema ospedaliero l'impegno dei medici e dei sanitari. Servono altresì i giusti comportamenti delle persone, dal momento che il picco del contagio non è ancora stato raggiunto. Sempre a Chioggia sono 6 le classi scolastiche coinvolte dall'epidemia e una a Cavarzere. In tutto il territorio dell'US le classi dove dall'esterno è arrivato il virus sono 27, con 78 studenti e 44 insegnanti positivi. Centinaia di positività, ha ribadito il direttore, generano decine di ricoveri, che a loro volta producono singole unità ad aggiungersi alle terapie intensive. Da ieri mattina a stamane sono 227 i casi positivi registrati nell'USL veneziana, una giornata di normale amministrazione rispetto al culmine di 467 contagiati in un solo giorno, avvenuto la scorsa settimana. Il 7% di questi nuovi positivi è ricoverato, ogni giorno entrano negli ospedali in media 23 pazienti di Covid e ne escono 22. Comincia a preoccupare il quadro delle case di riposo, dove aumenta il numero degli ospiti positivi, 310 a fronte di 69 ricoverati, e degli stessi operatori, in numero di 162. Sono percentuali simili a quelle di aprile, con più strutture raggiunte dal Covid rispetto da allora. L'articolo continua nel blog Chioggia Azzurra.
Sarà rimosso giovedì 3 dicembre, in concomitanza con l'appuntamento internazionale del Wreck Removal Day, il relitto del peschereccio Adelinda, che lo scorso 7 settembre era affondato lungo il canale San Domenico, dove era ormeggiato in disarmo, nei pressi del mercato ittico all'ingrosso. A occuparsi delle operazioni saranno gli addetti dell'impresa Boscolo Bielo, dopo alcuni precedenti tentativi non andati a segno nei giorni immediatamente successivi al disastro. Il via ai lavori è fissato alle 8:30 del mattino e le previsioni lasciano intendere che in tale circostanza non dovrebbero esserci ulteriori problemi a complicare il perfezionamento dell'opera. Il canale dovrebbe rimanere finalmente sgombro, sostiene Emanuele Mazzaro, direttore del mercato ittico, e ne godrà l'immagine della città che si sta preparando a un Natale senza precedenti. Giovedì, in particolar modo tra le ore 11 e le 12, opereranno una gru e un pontone alla presenza di sommozzatori e vigili del fuoco dell'autopompa lagunare di Chioggia. Il recupero del relitto della Delinda sarà seguito a distanza anche dagli esperti internazionali della Salvage and Wreck Removal Conference di Londra. L'articolo continua nel blog Chioggia Azzurra. Il bilancio partecipato è un cavallo di battaglia storico del Movimento 5 Stelle, già messo in pratica in precedenti amministrazioni, come ad esempio a Mira, dove portò alla realizzazione di una palestra all'aperto nella frazione di Marano. Da ieri, con l'approvazione delle variazioni al bilancio triennale di previsione per il 2022, anche il Consiglio Comunale di Chioggia si è dotato di questo strumento, per il quale sono stati stanziati 50.000 euro. A parlarne, in dialogo video con Chioggia Azzurra, è l'assessore Daniele Stecco. Siamo finalmente riusciti a trovare le risorse, esordisce l'assessore, dopo che un anno fa ne era stato approvato il regolamento in Consiglio. Il bilancio partecipato consiste nel chiedere ai cittadini di esprimersi e votare quale progetto o iniziativa vogliono per la città, fra quelli che essi stessi presenteranno attraverso la partecipazione di gruppi, interessi diffusi, comitati di frazione. Non si tratta di una competizione, bensì di un modo per condividere le scelte amministrative assieme ai beneficiari e a coloro che ne riceveranno gli effetti. A breve la Giunta diramerà il bando di adesione, secondo il quale ogni gruppo costituito potrà avanzare istanze nei temi più differenti, dalle politiche sociali a quelle giovanili, dalla pubblica istruzione all'ambiente. Quindi una prima scrematura da parte degli uffici comunali che avranno il compito di verificare che ogni progetto rispetti le caratteristiche tecniche per la propria sostenibilità. Dopo la preselezione, i progetti verranno messi al voto della collettività e quello meritevole sarà appunto finanziato dall'amministrazione. Non puntiamo a grandi opere, conclude Stecco, perché quelle deve essere il comune a portarle avanti, bensì saranno possibili iniziative di impatto minore, realizzabili nell'immediato, senza perdere troppo tempo, facendo vedere che i soldi pubblici a disposizione vengono destinati e poi spesi. Siamo ancora in una fase sperimentale, prioritario vedere se c'è un interesse all'istituto da parte dei cittadini. Sono convinto, dice l'assessore Stecco, che sia uno strumento valido, tanto che lo hanno adottato anche comuni non amministrati dal Movimento 5 Stelle. Conclusa la ricognizione dei danni inferti dalla tromba d'aria dello scorso 15 ottobre, che si era abbattuta in modo trasversale sopra Sottomarina e Borgo San Giovanni, il comune di Chioggia li ha inviati sollecitamente alla Regione Veneto in attesa dell'erogazione dei contributi dovuti allo stato di crisi, richiesto all'indomani e ottenuto dal presidente Zaia.
Durante la seduta del Consiglio Comunale di ieri, il sindaco Alessandro Ferro ha riferito che le domande arrivate all'ente riguardano danni arrecati al patrimonio pubblico per 110.000 euro, a quello privato per 77.000 e soprattutto alle imprese per ben 980.000 euro. In quest'ultima cifra rientrano anche le attività turistiche in zona Diga, oltre che il bar della stazione, mentre nel primo computo sono collocati anche i danni arrecati alle strutture dello stadio Ballarin. Ora sta alla Regione riconoscere l'accettazione dell'istanza, ha spiegato il sindaco alla consigliera Marcellina Segantin, promotrice di un ordine del giorno poi ritirato, e decidere se i singoli danni rientrano o no nelle prerogative per ottenere i ristori. Slitta ancora di una settimana la ripresa del campionato di Serie D per l'Union Clodiense, che avrebbe dovuto essere impegnata il 6 dicembre sul campo di Feltre. Il torneo riprenderà con il calendario regolare solo domenica 13, o almeno così dispone il Dipartimento Federale Interregionale, dal momento che anche nel girone C non sono stati completati tutti i recuperi. Proprio domenica sarà disputato l'incontro tra Feltre e Arzignano. È che il nuovo protocollo sanitario, aggiornato, è ancora allo stato di bozza, in attesa di approfondimenti di carattere medico. Con la sua entrata in vigore, la stagione dovrebbe ripartire seguendo la scansione delle giornate fin qui posposte, a partire dalle gare che avrebbero dovuto essere disputate l'8 novembre scorso. Ovviamente si naviga a vista, in attesa di provvedimenti nazionali definitivi, che avranno riverbero anche per quanto riguarda il calcio. Giù le mani dai tre occhi. Torna attuale lo slogan che a maggio imperversava nel web, non appena si diffusero le voci di una possibile vendita della Casa della Fotografia veneziana per risanare i bilanci in rosso del Museo M9 di Mestre. Ma quella che in primavera sembrava una boutade, oggi è cosa certa secondo le indiscrezioni pubblicate dai quotidiani locali. In ballo non ci sarebbe solo il futuro della Casa dei Tre Occhi, ma anche quello stesso della Fondazione di Venezia, che ne possiede il palazzo ubicato alla Giudecca e che con il 30% di un patrimonio di oltre 400 milioni di euro impegnati in immobili giudicati improduttivi, non riesce più ad assolvere alle sue funzioni di erogatore di fondi per progetti a servizio del territorio e della cittadinanza. È lo stesso consiglio guidato da Michele Bugliesi, neopresidente della fondazione, a riprendere la strada delle alienazioni, già tracciata a maggio dal consulente immobiliare Tommaso Santini. Un percorso di cessioni immobiliari che causò la levata di scudi dei cittadini veneziani e la curiosa solidarietà del sindaco Luigi Brugnaro, non estraneo alle vendite di immobili del comune per fare cassa, come nel caso di Palazzo Donà e Palazzo Poerio Papadopoli, il quale dichiarò: la Casa dei Tre Occhi non si tocca, non è vendendo il patrimonio che si sistemano i bilanci. Ma ormai la strada sembra segnata con il progetto di rilancio dell'M9 che, anche con la nuova governance, continua ad arenare risorse alla Fondazione di Venezia, con buona pace dei residenti della città d'acqua, che vedranno cedere uno dei gioielli locali. Si spera non a qualche immobiliarista venuto da lontano per realizzare l'ennesimo albergo di lusso.